Parte 4 Paese dei morti La tomba più grande del mondo La pancia della bestia La luce più meravigliosa L'estate è finita Orchi delle gallerie Proteggi la bambina Camminare nel sogno Un nuovo turno nella partita 19 L'uomo con gli stracci di maglietta Insanguinati e avvolti intorno al moncherino Del suo polso destro Si mosse cautamente lungo il corridoio distrutto Non voleva cadere Per far ricominciare il moncherino a sanguinare Aveva gocciolato per ore Prima che iniziasse finalmente A formarsi una crosta Era debole e gli girava la testa Ma si spinse avanti Perché doveva occuparsi di se stesso Il suo cuore batteva all'impazzata E il sangue cantava nelle sue orecchie Ma quello su cui i suoi sensi erano concentrati Era un acuto prurito tra l'indice e il medio della mano destra Che non c'era più Il prurito di quella mano fantasma Stava per farlo impazzire Accanto a lui c'era il gobbo con un occhio solo E davanti a lui con in mano la torcia Mentre individuava un percorso C'era il ragazzo con gli occhiali rotti Nella sinistra il ragazzo teneva una mannaia Con la lama urlata del sangue secco Del colonnello Jimbo Macklin Roland Croninger si fermò Con il raggio di luce della sua torcia Diretto nella nebbia davanti a sé «Eccolo lì!» disse Teddy Bear «Eccolo lì! Vedete? Non ve l'avevo detto? Ve l'avevo detto!» Macklin avanzò di qualche passo E prese la torcia da Roland La passò sulla parete di massi e lastre Che ostruivano completamente il corridoio davanti a loro In cerca di una fessura Di un punto debole Un'area su cui fare leva Qualsiasi cosa Non c'era spazio a sufficienza Nemmeno perché ci si infilasse un ratto «Dio ci aiuti!» disse Macklin piano «Ve l'avevo detto! Vedete? Non ve l'avevo detto?» Farfugliò Teddy Bear Warner Trovare questo ostacolo Aveva cancellato il resto della forza di volontà Che l'aveva tenuto insieme Oltre quella parete di roccia C'era la stanza delle razioni E dell'equipaggiamento d'emergenza di Earth House Erano tagliati fuori da tutto Torce di ricambio e batterie Carta igienica, segnalatori, tutto «Siamo fottuti!» ridacchiò Teddy Bear «Oh, se siamo fottuti!» Della polvere cadde attraversando il raggio di luce Macklin lo puntò verso l'alto E vide le crepe frastagliate Che percorrevano il soffitto del corridoio Altre parti del corridoio Potevano cedere in qualsiasi istante Cavie e fili pendevano giù E le barre di ferro di rinforzo Che avrebbero dovuto sostenere Earth House Durante un attacco nucleare Erano completamente tagliate La risatina di Teddy Bear Era mista a singhiozzi E quando Macklin si rese conto Dell'intera dimensione del disastro Non riuscì più a sopportare Il suono della debolezza umana Strinse i denti Con il volto che si contorceva di rabbia E si voltò per colpire Teddy Bear In faccia con la mano destra che prudeva Ma non aveva più una mano destra E quando ritrasse il braccio C'era un dolore lacerante e lancinante E del sangue fresco Iniziò a gocciolare attraverso il bendaggio Macklin si strinse al corpo il braccio ferito E strinse gli occhi con forza Si sentiva male Pronto per vomitare o perdere i sensi Disciplina e controllo Pensò Date un contegno soldato Datti un contegno Dannazione a te Quando aprirò di nuovo gli occhi Disse a se stesso Quella parete di roccia Non ci sarà più Potremo camminare tranquillamente Per il corridoio Fino a raggiungere il cibo Staremo bene Per favore Dio Per favore fa che tutto sia a posto Aprì gli occhi La parete di roccia C'era ancora Qualcuno ha dell'esplosivo al plastico? Chiese Macklin La sua voce riecheggiò nel corridoio Era una voce folle La voce di un uomo sul fondo di un pozzo fangoso Con cadaveri sparsi intorno a lui Moriremo Disse Teddy Bear Ridacchiando e singhiozzando Con l'unico occhio che si muoveva all'impazzata Abbiamo la tomba più grande del mondo Colonnello Era il ragazzo a parlare Macklin diresse la luce sul volto di Roland Era una maschera polverosa Macchiata di sangue E inespressiva Abbiamo delle mani Disse Roland Mani Certo Io ne ho una Tu ne hai due Le due di Teddy Bear Non valgono un cazzo Certo Abbiamo delle mani Non le nostre Rispose Roland calmo Gli era venuta un'idea Chiara e precisa Le loro mani Di quelli ancora vivi lassù I civili Macklin scosse la testa Probabilmente non troveremmo nemmeno dieci uomini in grado di lavorare E guarda quel soffitto Vedi quelle crepe Il resto della copertura è sul punto di cadere Chi lavorerà con quello sopra le loro teste Che distanza c'è tra quella parete e il cibo? Non lo so Forse sei metri Forse nove Roland annui E se diciamo loro che sono tre E se non sapessero nulla del soffitto Pensa che lavorerebbero o no? Macklin esitò Questo è un bambino Pensò Che ne sa questo bambino di qualsiasi cosa? Noi tre moriremo Disse Roland Se non possiamo arrivare a quel cibo E non ci arriveremo Se non riusciremo a far fare il lavoro a qualcun altro Forse il soffitto cadrà o forse no Ma se cadrà Non saremo noi quelli al di sotto, no? Vedranno che il soffitto è debole Tutto quello che devono fare è guardare in alto E vedere quelle maledette crepe Non possono vederle al buio Disse Roland tranquillo E lei ha l'unica luce, no? Gli angoli della sua bocca furono sfiorati da un sorriso Macklin Sbatté lentamente le palpebre Sembrava esserci un movimento al buio Oltre la spalla di Roland Kroninger Macklin Spostò il raggio della torcia di qualche grado C'era accovacciato il soldato ombra Nella sua uniforme mimetica E un elmo con una retina verde Sotto la pittura di guerra nera e verde Il suo volto era del colore del fumo Il ragazzo ha ragione, Jimbo Sussurrò il soldato ombra Si alzò in piedi Lascia che i civili facciano il lavoro Falli lavorare al buio E di loro che ci sono solo tre metri Fino ad arrivare al cibo Cazzo di loro che sono due metri Lavoreranno più duramente E se ce la fanno bene In caso contrario Sono solo civili Droni Animali da riproduzione Giusto? Sì, signore Rispose Macklin Eh? Roland vide che il colonnello Sembrava guardare qualcosa Oltre la sua spalla destra E stava usando quella stessa voce ossequiosa Che aveva usato Quando stava delirando in fondo al pozzo Roland si guardò alle spalle Ma ovviamente Non c'era nulla lì Droni Disse Macklin Animali da riproduzione Giusto Annui E riportò l'attenzione dal soldato ombra al ragazzo Va bene Andremo di sopra E vedremo se riusciremo a trovarne abbastanza Da formare un gruppo di lavoro Forse ci sono anche alcuni dei miei uomini ancora vivi Ricordò che il sergente Shore Era fuggito in fretta e furia dal centro di comando Shore Che diavolo gli è successo? Teddy Bear scosse la testa E che mi dici del dottor Lang? È ancora vivo? Non c'era in infermeria Teddy Bear si sforzava di non guardare la parete di roccia Non ha controllato i suoi alloggi Allora li controlleremo Potremo avere bisogno di lui E di qualsiasi antidolorifico sia in grado di recuperare Avrò bisogno anche di altre bende E ci servono bottiglie Di plastica Se riusciamo a trovarle Possiamo ancora recuperare acqua dai bagni Colonello Signore Roland ottenne immediatamente la completa attenzione di Macklin Un'altra cosa L'aria Che ha l'aria? Il generatore è spento L'impianto elettrico è distrutto Come faranno le ventole a pompare aria nei condotti di ventilazione? Macklin aveva iniziato a nutrire una speranza Per quanto piccola Che avrebbero potuto sopravvivere Crollò all'istante Senza le ventole In Earth House non sarebbe circolata alcuna aria L'aria umida che c'era adesso Sarebbe stata tutto quello che potevano aspettarsi E quando i livelli di anidride carbonica sarebbero stati abbastanza alti Sarebbero morti Ma non sapeva quanto ci sarebbe voluto Ore? Giorni? Settimane? Non poteva permettersi di pensare al di là del momento presente E la cosa più importante in quel momento Era trovare un sorso d'acqua Del cibo E un gruppo di lavoro Abbiamo un sacco di aria Disse Abbastanza per tutti E quando inizierà a diminuire Avremo trovato una via per uscire da qui Giusto? Roland voleva crederci E annui Alle sue spalle Annui anche il soldato Ombra Che disse a Macklin Bravo ragazzo Il colonnello controllò il proprio alloggio Appena più in là lungo il corridoio La porta era stata strappata dai cardini E parte del soffitto era crollata C'era aperta una buca nel pavimento Inghiottendo il letto e il comodino Nelle sue profondità Anche il bagno era una rovina Ma la torcia di Macklin trovò un po' d'acqua rimasta nel gabinetto Ne beve E poi toccò a Roland e Teddy Bear L'acqua non era mai stata così dolce Macklin si diresse all'armadio Tutto ciò che c'era dentro era caduto E giaceva ammucchiato sul fondo Si inginocchiò E tenendo la torcia nell'incavo del braccio Iniziò a frugare in mezzo alle cose Cercando qualcosa che sapeva essere lì Ci mise un po' per trovarlo Roland Disse Vieni qui Il ragazzo era alle sue spalle E sì, signore? Macklin gli diede la piccola mitraglietta a Ingram Che era stata sul ripiano dell'armadio Ti affido questa Si infilò i proiettili nelle tasche del giubbotto Roland infilò il manico della sua ascia sacra nella cintura E tenne la mitraglietta con entrambe le mani Non era molto pesante Ma sembrava giusta Sì, giusta e importante Come un vitale sigillo imperiale Che un cavaliere del re doveva custodire Sai qualcosa di armi? Gli chiese Macklin Mio padre mi porta Roland si fermò No, non era giusto Per niente Andavo a sparare in un poligono di tiro Rispose Ma non ho mai usato qualcosa del genere Ti insegnerò quello che devi sapere Sarà il mio dito sul grilletto Quando me ne servirà uno Diresse la luce della torcia su Teddy Bear Che era a qualche passo di distanza E ascoltava D'ora in poi questo ragazzo mi resterà vicino Gli disse il colonnello E l'altro uomo annui Ma non parlò Macklin non si fidava più di Teddy Bear Era troppo vicino a superare il baratro Ma non il ragazzo Oh no Il ragazzo aveva la mente forte Ed era intelligente E c'era voluto fegato Perché strisciasse in quel pozzo E facesse quello che andava fatto Il ragazzo sembrava uno smidollato Di 40 chili Ma se fosse stato destinato a spezzarsi Si sarebbe già spezzato ormai Roland si appese la tracolla Della mitraglietta alla spalla E la sistemò perché fosse abbastanza stretta E perché potesse arrivare velocemente all'arma Adesso era pronto per seguire il re ovunque Dalle acque torbide della sua memoria Emersero dei volti Un uomo e una donna Ma li spinse di nuovo sott'acqua Non voleva più ricordare quei visi Non aveva senso E lo indebolivano soltanto Macklin era pronto Va bene Disse Vediamo cosa riusciamo a trovare E il gobbo con un occhio solo E il ragazzo con gli occhiali rotti Lo seguirono nell'oscurità E il ragazzo con gli occhiali rotti